Per mesi siete stati tutti invitati a seguire il Coniglio Bianco alla scoperta di un evento totalmente nuovo e inaspettato. Seguendo il Bianconiglio Alice ha incontrato meraviglie e per mio, in Matrix, vuol dire scegliere tra la vita reale ed un'altra, sconosciuta e intrigante. Qui nel Salento il mistero è svelato. Il Coniglio Bianco è arrivato nella sua tana, è la gaming hall Matrix. Siamo a Casarano, in Via de Mattais, e dentro c'è tutto un altro mondo. Una realtà unica nel Sud Salento che apre i battenti per accogliere gli amanti del gioco e non solo perché questo rappresenta un punto di incontro esclusivo. Dopo la solenne benedizione, il taglio del nastro e la presentazione ufficiale all'agente di una dimensione tutta nuova. Mille metri quadri aperti 24 ore su 24 per staccare la spina con buona musica, cocktail e gioco in compagnia. La prima sala dà il benvenuto in un ambiente raffinato in cui trova spazio il bar che offre ogni tipo di drink e la riservatezza di un angolo elegante. I tavoli da biliardo ed anche il biliardino e poi qui vengono trasmesse le partite di calcio più importanti. Al di là di quella porta, poi, si apre un mondo fatto di luci, colori e tintinio di monete. È la sala videolotteri. Slot, videopoker, roulette e blackjack, macchine di ultimissima generazione per sfidare la sorte e divertirsi lanciando la monetina. È una cosa elegante, almeno a me sembra elegante, una cosa bella. È un ambiente accogliente sicuramente, è una bella sala, complimenti. No, no, è una bella cosa, è bellissima. C'è inaspettata. È bellissima, è bellissima. È una cosa nuova per noi. È bellissima. Voi giocate? Sì. A cosa? Ma io gioco a Carambola, mi piacerebbe giocare a Carambola, non è che so giocare bene, però ci divertiamo. È un bellissimo posto, veramente bello. Ecco dove vi porta il coniglio bianco, a Matrix, qui dove si può dare appuntamento alla dea bendata. All this sacrifice and satisfaction in me A little more bite, a little less spark A little less fight, a little more spark Shut your mouth and open up your heart And then satisfy me Satisfy me Satisfy me, baby Satisfy me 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 Autore dei sorrisi